Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Clomid, Bruno Farmaceutici SpA. Ultimo aggiornamento, 6 dicembre 2021. Cos'ha Clomid? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Clomid durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'ha Clomid? Clomid è un farmaco a base del principio attivo clomifene-citrato, appartenente alla categoria degli ormoni gonadotrofici e nello specifico stimolanti sintetici dell'ovulazione. È commercializzato in Italia dall'azienda Bruno Farmaceutici SpA. Clomid può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni: Clomid 50 mg 10 compresse. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Bruno Farmaceutici SpA. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: clomifene-citrato. Gruppo terapeutico: ormoni gonadotrofici. Forma farmaceutica: compressa. Indicazioni: Clomid è indicato nel trattamento degli stati di mancanza di ovulazione nelle pazienti che desiderano una gravidanza, quando sia stata accertata una soddisfacente funzionalità ovarica. Buoni livelli di estrogeni endogeni, rilevabili da strisci vaginali, da biopsia dell'endometrio, dal dosaggio degli estrogeni urinari o dall'emorragia in risposta al progesterone, costituiscono elementi prognostici favorevoli. Tuttavia, un livello ridotto di estrogeni non sempre esclude il buon esito del trattamento. Posologia. Nelle pazienti che non abbiano avuto mestruazioni recenti, il trattamento può essere iniziato in qualsiasi momento. Se si ha intenzione di indurre il flusso mediante somministrazione di progestinici o se lo stesso si manifesta spontaneamente subito prima della terapia programmata, il trattamento di 50 mg al giorno per 5 giorni deve iniziare all'incirca dal 5 giorno del ciclo. Quando l'ovulazione compare con questa dose non c'è vantaggio ad aumentare le dosi nei successivi cicli di trattamento. Ai fini di una possibile gravidanza va sottolineata l'importanza di un'appropriata scelta temporale per il coito. Se dopo il primo ciclo di terapia non compare l'ovulazione, si può iniziare un secondo ciclo terapeutico della durata di 5 giorni con 100 mg al giorno, 2 compresse da 50 mg in unica dose giornaliera. Questo ciclo di terapia può cominciare 30 giorni dopo il precedente. Non deve mai essere intrapreso un trattamento con dosi o di durata superiori ai 100 mg al giorno per 5 giorni. Un eventuale 3A ciclo di terapia può essere istituito con le stesse modalità. Se non si ottengono mestruazioni ovulatorie dopo 3 cicli, si dovrà procedere ad un riesame della diagnosi. Non è comunque consigliabile prolungare la terapia oltre i limiti sopraindicati nelle pazienti in cui non si evidenziano segni di ovulazione. La maggioranza delle pazienti presenta una risposta ovulatoria entro 3 cicli di trattamento. Clomid non deve essere somministrato come terapia di mantenimento mensile in quelle pazienti in cui ricorrano cicli anovulatori dopo la sospensione del trattamento. Modo di somministrazione: per uso orale. Assumere le compresse con acqua. Controindicazioni: Clomid è controindicato nelle pazienti con ipersensibilità al principio attivo o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1. Durante la gravidanza, vedere paragrafo 4.6. Nelle pazienti con neoformazioni ormonodipendenti. Nelle pazienti con malattie epatiche in atto o con accertata disfunzione epatica in anamnesi. Nelle pazienti con menometrorragie. In pazienti con cisti ovarica, ad eccezione dell'ovaio policistico, poiché a copyright può verificarsi un ulteriore ingrandimento della cisti. Le pazienti devono essere valutate per la presenza di cisti ovarica prima di ogni ciclo di trattamento, vedere il paragrafo 4.4. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Prima della terapia con Clomid è d'obbligo eseguire un accurato esame delle pelvi, da ripetere prima di ogni successivo ciclo terapeutico. Inoltre è necessario un accertamento clinico della funzionalità epatica. Vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Non sono note interazioni clinicamente rilevanti con altri farmaci. Vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Clomid durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Clomid durante la gravidanza e l'allattamento?
Gravidanza. Il farmaco non deve essere usato durante la gravidanza. I dati a disposizione da studi umani epidemiologici non mostrano alcuna relazione causa-effetto apparente tra l'esposizione pre-concepimento a clomifene, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Le pazienti devono essere avvisate che Clomid può causare disturbi visivi, vedere paragrafo 4, 4 e 4, 8, tali da compromettere la guida di veicoli o di utilizzo di macchinari. Effetti indesiderati. In corso di terapia con Clomid, possono manifestarsi alcuni tra i seguenti effetti indesiderati come evidenziato anche dall'esperienza post-marketing. Alle dosi raccomandate gli effetti collaterali non sono cospicui e raramente, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Non sono stati riferiti casi di intossicazione acuta. Possibili segni e sintomi di intossicazione cronica sono: nausea e/o vomito, vampate vasomotorie, annebbiamento della vista e scotomi, dolore addominale e/o pelvico, aumento di peso e ascite. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Stimolanti sintetici dell'ovulazione. Codice ATC G03GB. Il principio attivo del Clomid è rappresentato dal clomifene citrato, estrogeno di sintesi per uso orale, non steroideo, efficace nell'indurre l'ovulazione in. Proprietà farmacocinetiche. Il clomifene viene rapidamente assorbito dopo somministrazione orale ed è prevalentemente escreto attraverso le feci. L'emivita plasmatica, in studi condotti con prodotto marcato, è stata stimata in 24 ore per dati preclinici di sicurezza. Tossicità acuta. La tossicità acuta del clomifene risulta molto bassa sia per somministrazione orale che parenterale. Nel topo la DL50, ottenuta nei diversi laboratori, è risultata di 1700-1919 mg/kg per elenco degli eccipienti: saccarosio, lattosio, amido di mais solubile, magnesio stearato, amido di mais, ossido di ferro giallo. Fonte: foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.